anche i giornalisti per gli auguri inaspettati. Vuol dire che mi farete un regalo dagli articoli. No, grazie di cuore per il pensiero. Non è il modo migliore per festeggiare il compleanno, però insomma, sapete che avanzate tutti un bicchiere di prosecco e noi ne abbiamo tanto di prosecco perché non abbiamo problemi. Speriamo di festeggiare la fine di questo tormento, direi piuttosto, no? Allora, la situazione è una situazione per noi ancora preoccupante. Ci avviciniamo fra l'altro al fine settimana, le ordinanze che ho fatto restano vigenti. Cari cittadini del Veneto e cittadine, vi prego veramente di cuore di restare a casa, di uscire solo se ci sono effettive necessità. I risultati si vedono nel programma, che stiamo accelerando di meno, ma il che non toglie che comunque il contagio c'è. Cioè quando tu hai 1800 persone in ospedale vuol dire che comunque questo fenomeno è un'autentica tragedia. Per noi, senza far tanti movimenti, abbiamo comprato 400 letti da terapia intensiva in queste settimane, diciamo da metà febbraio, dai primi di febbraio abbiamo iniziato le stesse. Un fornitore ce ne dà 300, uno ce ne dà 100. Abbiamo addirittura chiesto ai fornitori di modificare i letti normali e farci diventare la terapia intensiva. Abbiamo allestito, vorrei ricordarvelo, 740 posti letto in ospedali che erano chiusi da anni. Stiamo facendo di tutto per curare i nostri cittadini in ospedali. Ovvio che se la vicenda dovesse precipitare, ovvio che dovremmo guardare anche noi a strutture ricettive, diciamo, più pesanti, ma per ora lo escludiamo. Se continuiamo con questo percorso, e spero che il governo, che con l'ultimo decreto comunque pone dei limiti anche nella libertà di fare le ordinanze dei governatori, spero e sono convinto che con la massima lucidità e buon senso il tema delle restrizioni lo tenga in piedi. Io ho qualche cittadino, soprattutto ragazzi e ragazze, che mi dicono: ma ancora quanto devo restare dentro a casa? Non ce la faccio più. Più di qualcuno mi dice: facci uscire perché stiamo ingrassando. È un problema che abbiamo tutti, però è pur vero che si dimagrisce solo sul posto, stesi in terapia intensiva. Allora è meglio prendere 1 chilo in più e star bene piuttosto che perderne tanti e stare male. Abbiamo anche delle novità per dare delle risposte a quello che ci è stato chiesto. Sì, rispetto ad alcune indicazioni che mi vengono date. Qualcuno dice: ma tu sbagli a dire che ci vorrebbe una sospensione della privacy. No, io ve lo confermo, ma non intesa come ascoltare le telefonate di qualcuno o farci i cazzi degli altri, ma semplicemente per i tracciati e per vedere gli spostamenti. Nel momento in cui una persona è positiva deve restare a casa. Noi dobbiamo avere la certezza che non si muove da casa. A questo servono i tracciati. Abbiamo la possibilità di mutuare esperienze israeliane che ci hanno offerto, e ringrazio appunto Israele per questo, però è pur vero che in questo paese ci vuole anche il coraggio di fare un salto in più. È veramente il mio appello al governo che si adottino le intelligenze artificiali. Abbiamo droni che sono in grado di vedere e leggere la temperatura corporea della gente che gira per strada. Sarà fantascienza, è semplicemente un termometro usato in maniera diversa. È un termoscanner, no? Abbiamo la necessità di capire se nei flussi c'è qualcuno che è ammalato, perché lo possiamo intercettare, lo possiamo testare e possiamo capire tante cose, anche eventualmente predisporre un isolamento fiduciario. I corrieri mi pregano di fare un appello, lo faccio volentieri. Mi dicono: noi siamo sempre al fronte, siamo per le case, per le aziende a consegnare pacchi. E i corrieri sapete cosa mi scrivono? Magari in questo momento evitate di comprare cazzate, la custodia del telefonino, le monate varie, perché comunque è un'ulteriore necessità di andare, sto parlando di corrieri, di spedizionieri,
dicono che ancora hanno molti pacchi di micro monate che portano per le famiglie e per le aziende. Dico, è un inutile rischio a nostro carico e anche a carico delle famiglie che ricevono questi pacchi, che comunque voglio ricordarvi che per le direttive sanitarie il virus vive per alcune ore sulle superfici non biologiche, per cui comunque vanno disinfettate, le superfici vanno trattate, e quindi evitate in questa maniera di fare. Capisco che siamo tutti a casa e magari l'acquisto online è una forma anche questa di antistress, però evitiamo. Infine, ieri avevamo parlato dei tamponi. I tamponi che noi abbiamo fatto sono 83.025. Di questi tamponi fatti al personale sanitario sono 27.436. Stiamo andando avanti con i tamponi del personale sanitario. Vi dico che la situazione è sempre più in salita perché mancano i reagenti, mancano i kit. Anche questa mattina ho fatto una riunione assieme agli assessori Lanzarin e Bottacin con i direttori generali, forse anche ho urlato un po' troppo stamattina, ma non contro di loro, contro il sistema che non posso più accettare. Cioè manca tutto, dobbiamo farci in casa tutto. Adesso abbiamo comprato, finalmente è arrivata la macchina dall'Olanda che dovrebbe fare 7.000 tamponi al giorno. Speriamo di poterne concludere un altro affare e portarne a casa un'altra che installeremo a Verona, l'azienda ospedaliera di Verona, perché il nostro target è fare 20.000 tamponi al giorno e continuiamo a perseguire questo target. Ovvio è che oggi abbiamo la difficoltà della mancanza di tutto sul mercato. Infine, ieri ci chiedevate del personale. Sapete che avevamo avuto la disponibilità di quel migliaio di dipendenti da assumere. Ne abbiamo già contrattualizzati 564, si continua ad andare avanti, 123 sono medici, dopo vediamo la tabella, 239 sono infermieri e 156 sono OS. Ovvio che stiamo semplicemente portando avanti i contratti, quindi domani saranno di più, stiamo andando avanti verso questa dimensione. Questo è un dato importante che vi volevo dire oggi. Vi ricordate che ieri vi ho detto, guardate che negli ospedali non ci sono solo i Covid, i 1800, ma ci sono anche i pazienti normali. Eccoli qua. 8860 pazienti no Covid, cioè quindi non coronavirus, che stanno occupando 160 postazioni di terapia intensiva. Poche, perché abbiamo ridotto di un sacco l'attività chirurgica, diciamo non urgente, però voglio ricordare che continuiamo a operare oncologici, continuiamo a fare l'urgenza e tutto. Quindi ci sono 8.860 Covid, normali, più i 1.800 Covid, questo è il dato che voi avete. Io per oggi non aggiungerei altro, ci stiamo affrontando un fine settimana, spero che sia un fine settimana determinante per una svolta, non ve lo so dire. Sappiamo dal modello che la prossima settimana sarà impegnativa. Qualcuno mi chiede ma quando apriranno le scuole? Beh, forse non apriranno più le scuole, nel senso che si finirà l'anno scolastico. La vedo dura con questi numeri mettere a repentaglio la salute dei ragazzi e soprattutto creare un popolo di contagiatori. Avete visto i dati che vi abbiamo mandato ieri, che l'assessore vi ha mandato ieri, divisi per fascia d'età dei ricoverati, capite che abbiamo anche dei ragazzi, che abbiamo adolescenti, che abbiamo età le più svariate, i 30, i 50, i 40, i 90, gli 80, quindi ce n'è per tutti. E la prossima settimana sarà una settimana impegnativa. Siamo fortemente preoccupati per quello che sta accadendo a Verona. Abbiamo le terapie intensive che sono assolutamente sotto tensione. Stiamo allestendo ancora postazioni. Avete visto che la scelta su Villafranca, che sembrava così un vezzo comunicativo, è diventata una realtà, cioè abbiamo svuotato un ospedale per portarci il Covid. Avete visto che stiamo attrezzando Marzana. Avete visto che stiamo continuando a allestire terapie intensive e semi-intensive a Borgo Trento e a Borgo Roma.
e sostanzialmente oggi il pensiero più importante che abbiamo è nel Veronese. Nel Veronese perché molto probabilmente si porta dietro la contiguità con la provincia di Brescia, nel Veronese perché oggi è la realtà che ricovera più pazienti al giorno e soprattutto non lo ricovera purtroppo solo nelle malattie infettive, ma ci arrivano anche in terapia intensiva. Ultimo aspetto, oggi abbiamo fatto un punto della situazione per le case di riposo e i dispositivi. Dopo vi lascio all'assessore Lanzarin per una specifica. I dispositivi noi li inviamo alle direzioni generali delle ULSS, abbiamo oggi del magazzino, quindi siamo in grado di inviare. So che gli operatori delle case di riposo, ma non solo, anche delle ULSS, sono in difficoltà. Anche questa mattina ho parlato con gli operatori delle terapie intensive, mi dicono cambiamo la mascherina una volta al giorno, è poco, perché la mascherina dovrebbe avere una tenuta di 4 ore, 5 ore. La verità è che pian piano stanno arrivando tutte le forniture. Vi ricordo che noi abbiamo 13 milioni e mezzo di materiale in arrivo, ma non fra un mese, a giorni. Dobbiamo già scaricare il primo materiale, stiamo rivedendo fortunatamente le quote di invio di materiale e siamo preoccupati per quel che riguarda ovviamente le case di riposo. Abbiamo nel giro, io spero di qualche giorno, perché mi hanno detto 10 giorni da sabato scorso, quindi vuol dire mercoledì prossimo, l'arrivo di 100.000 test rapidi che utilizzeremo per il personale, anche questo degli ospedali, e per le case di riposo. Ovvio che le case di riposo sono un punto nevralgico, delicatissimo, perché dove il virus entra è inutile che ci nascondiamo dietro il dito, trova un substrato che è eccezionale, perché trova poveri, degli anziani che sono spesso cronici, hanno altre patologie e il virus molto spesso va a complicare le patologie e porta questi anziani ovviamente alla necessità di cure o peggio ancora in terapia intensiva. Purtroppo questo virus verrà ricordato come il virus delle case di riposo, perché così è accaduto in Lombardia, così sta accadendo in Veneto, così accade in Friuli Venezia Giulia, in Emilia Romagna, insomma in Piemonte. È il virus che colpisce fra l'altro le persone più deboli. Grazie, buongiorno, vi lascio l'assessore Lanzarin che vi parla delle deroghe per le uscite di casa oltre i 200 metri. Grazie. Grazie Presidente. Buongiorno, buongiorno. Buongiorno e auguri. Grazie, buongiorno e auguri. Grazie, auguri. Grazie. Allora, come aveva anticipato il Presidente, abbiamo fatto una circolare esplicativa, quindi non si tratta di una ordinanza, ma di una circolare a firma del Dipartimento, quindi della Dottoressa Russo della Prevenzione, che va a, diciamo così, indicare bene le uscite e gli spostamenti delle persone con grave disabilità intellettiva, disturbi dello spettro autistico e patologie psichiatriche e elevata necessità di supporto. Quindi questa categoria, non solo lo spettro autismo, ma anche la disabilità grave, quindi patologie legate appunto a crisi comportamentali, perché avevamo avuto la segnalazione anche da alcuni neuropsichiatri infantili che il rimanere troppo in casa per questi soggetti creava delle crisi comportamentali che poi implicavano anche i ricoveri ospedalieri, quindi da evitare in questo periodo. Quindi mandiamo parte oggi una nota quindi a tutti i sindaci, ai prefetti e a tutti i direttori delle aziende sanitarie, che va quindi in deroga rispetto appunto ai 200 metri che citava il Presidente, chiaramente permettendo a queste persone con l'autocertificazione e il certificato che può poi redigere ogni medico insomma, di riferimento, di uscire con un accompagnatore con i dispositivi previsti, quindi la mascherina e quant'altro. Quindi andiamo a dare, diciamo così, delle indicazioni ben precise, soprattutto a dei soggetti, insomma, delle categorie che effettivamente abbiamo visto, sentendo appunto, come dicevo, anche alcuni neuropsichiatri, si stanno verificando le crisi comportamentali con il ricorso ai ricoveri ospedalieri non opportuni in questo momento. L'altro giorno avevo chiesto anche se era prevista una deroga, perché c'erano arrivate delle richieste su terapie, diciamo così, fisioterapiche a casa di persone con... Non abbiamo ritenuto fare una deroga per questo, perché per motivi di lavoro, quindi fisioterapia
fisioterapista che si deve spostare e andare per motivi di lavoro a fare la fisioterapia a domicilio, secondo noi rientra tra quanto è già previsto. Il nostro ospedale è un ospedale che sta avendo eccellenti risultati anche nella cura. Abbiamo dimesso quasi 100 persone guarite dal coronavirus e quindi abbiamo, ahimè bisogna dirlo, un numero di morti che è 13, ma un numero bassissimo rispetto alle persone che noi abbiamo curato in malattie infettive, in semi-intensiva e in rianimazione. E questo credo dia merito a tutti gli operatori, a tutto quello che stiamo facendo, su tutte le possibilità di cura anche innovative che ci sono. L'ospedale è inserito dove ci sono le sperimentazioni con i diversi tipi di farmaci. Su tutte le sperimentazioni e su tutti i tipi di cura siamo presenti e ci prepariamo ad essere presenti su ulteriori iniziative di cura che partiranno la settimana prossima. Adesso è troppo presto per fare delle conclusioni, per capire il perché abbiamo questi dati molto favorevoli. Può essere che anche l'utilizzo dei farmaci precocemente in questi pazienti possa aver avuto un ruolo. Noi fin dall'inizio abbiamo utilizzato combinazioni farmacologiche che è vero non hanno ancora avuto dei supporti di studi solidi perché tutti un po' siamo stati impreparati di fronte a questa epidemia. Siamo molto felici quando riusciamo a dimettere delle persone, siamo molto contenti di vedere che la stragrande maggioranza delle persone che vengono da noi poi vengono dimessi, vanno a casa, li mettiamo in condizioni di poter comunicare con casa, sdrammatizziamo anche il momento perché naturalmente la tensione emotiva sia del personale medico ma soprattutto dei pazienti è molto alta. Proprio su questo c'è anche un progetto che sta partendo di supporto psicologico al personale e quindi devo dire che è un momento che ha fatto vedere in maniera chiara non solo l'efficienza del sistema in cui noi siamo calati, l'efficienza dell'organizzazione in cui noi siamo calati, che ha risposto in maniera adeguata, ma ha fatto vedere anche lo spessore dal punto di vista umano e dal punto di vista morale di tutti i professionisti che in questa azienda diciamo, stanno lavorando. Sapete che tante persone hanno cambiato sede di lavoro, sono andate a rinforzare altri settori, altri reparti delle nostre terapie intensive, i nostri laboratori. In una sola giornata abbiamo trasformato un reparto di medicina interna a indirizzo endocrino-metabolico e rischio cardiovascolare in un reparto Covid. Ormai è più di un mese che siamo in emergenza Covid, abbiamo duplicato i turni di guardia notturna e durante le ore diurne ci sono almeno sempre 6-7 colleghi presenti. Fate conto che abbiamo un'utenza che è intorno ai 300-500 pazienti ogni giorno, quindi estremamente importante come numerosità, che si svolge nell'arco delle 24 ore, quindi noi siamo sempre aperti. Siamo tanto concentrati rispetto al coronavirus e stamattina andavo a fare una estrazione di quanti pazienti abbiamo in azienda ospedaliera, compreso Sant'Antonio. Noi abbiamo più di 1200 pazienti presenti e dedichiamo a questo tipo di patologia circa 160 posti letto, no? Quindi non sono tantissimi, adesso siamo molto concentrati in questo tipo di attività, però abbiamo tantissimi altri pazienti che hanno bisogno di assistenza. E bisogna dire che l'azienda sta rispondendo in modo preciso e puntuale alle funzioni per le quali è stata istituita. Già ieri siamo riusciti a garantire 2 trapianti di fegato con organi che sono arrivati da Liguarda, quindi dalla Lombardia, dove c'è una certa difficoltà nel garantire determinati tipi di interventi, e questi organi sono stati spostati su Padova. Guardate, noi siamo in una situazione dove non c'è un'unica soluzione. Serve la distanza, servono i presidi, servono le mascherine, serve quando serve la diagnosi precisa col tampone, serve stare a casa quando si deve stare a casa,
chi non ha nessun sintomo non serve venga a fare il tampone, lo riserviamo a chi ha più necessità per mantenere in salute tutta la comunità. Quindi lo ribadisco, i tamponi a tutti, ma a tutti in base alle necessità. Chi non ha nessun sintomo non è indicato, non è indirizzato a questo tipo di struttura per fare il tampone. Lo riserviamo innanzitutto a chi ha sintomi, a chi è ammalato. Giova dirlo perché da assolutamente sani venire a fare il tampone c'è solo il rischio di venire in contatto con persone che potrebbero essere positive e che potrebbero anche diffondere l'infezione. Quasi 100.000 euro di sostegno diretto a tante famiglie che in questi giorni di blocco per l'emergenza coronavirus affrontano severe problematiche di reddito e di liquidità in particolare. Nella zona litoranea sono molte le microimprese o i lavoratori stagionali del turismo che hanno esaurito la NASPI e il comune di Cavallino Treporti, che nel settore dei campeggi è leader europeo, ha dovuto tarare provvedimenti mirati a una popolazione che di questo vive. Ovviamente si tratta di situazioni, di persone, di famiglie che sono nella necessità di avere questo sostentamento. Abbiamo messo 50.000 euro in un fondo per questa esigenza e ovviamente se non basteranno verranno implementati queste risorse. Abbiamo messo 7.000 euro per i buoni spesa, già messi, queste e già usufruibili. Abbiamo messo un fondo di 25.000 euro per i dispositivi. Queste sono le prime misure e ovviamente mano a mano che la situazione si evolve noi saremo adeguati a quelle che sono le necessità del nostro territorio. L'amministrazione di Cavallino Treporti ha provveduto inoltre a ritirare le scadenze delle tasse comunali CIMP, Tari e TOSAP e a porre le basi per altri 2 tipi di sostegno diretto ai cittadini. Primo aspetto, un piccolo presidio per tutte le famiglie, la mascherina consegnata a tutti i nuclei familiari. In questi giorni saremo infatti nelle case con dei volontari che consegneranno anche una dichiarazione e attesteranno quindi la provenienza da parte del comune. Secondo aspetto, costituiremo un tavolo, unità di crisi insieme con degli esperti per affrontare i vari temi relativi a questa emergenza del mondo del lavoro e del turismo. Mi sono confrontata con i miei colleghi di Città Metropolitana, sindaci della Costa, sindaci del G20S in questi giorni e abbiamo un panorama veramente importante da affrontare, difficile, e quindi faremo proprio come destinazione, come località Cavallino Treporti, leader dell'Open Air, un tavolo, unità di crisi proprio per affrontare compiutamente insieme con gli imprenditori, insieme con le aziende, insieme con i lavoratori questo tema. Spiazzati dal coronavirus, milioni di turisti ma anche migliaia di proprietari di appartamenti che avevano investito sull'attrezzare le loro case di bed and breakfast destinati ai visitatori di Venezia. Molte di queste case, al posto dei turisti, stanno invece ospitando operatori della sanità che continuano a lavorare tenendosi isolati dalle proprie famiglie. A primavera doveva sbocciare anche l'attività di una start-up, Fairbnb, che sotto forma di cooperativa strutturata in più nazioni nel mondo voleva dare un'impronta etica a questa forma di operare fra una forma di investimento e di imprenditoria turistica. Innanzitutto noi facciamo un controllo abbastanza serrato sugli host che possono mettere a disposizione le proprie strutture sulla piattaforma. Città per città definiamo dei criteri di sostenibilità e li applichiamo in maniera attenta. Quindi intervistiamo gli host, li conosciamo e li facciamo diventare parte della famiglia solo se sottostando appunto a queste regole. A Venezia, ad esempio, abbiamo deciso di accettare solo degli host che hanno al massimo una casa sul mercato turistico e sono anche residenti nella città. Questo appunto per controbilanciare l'effetto potenzialmente negativo che può avere questa attività sul mercato della casa e sulla residenza. Oltre a questo mi preme anche sottolineare come la scelta di fare questa proposta in questo momento particolare è stata anche dettata dal fatto che noi crediamo
che bisogna mandare anche un messaggio di speranza, cominciare a pensare al dopo. E molti degli host che hanno scelto di cominciare questo percorso con una piccola startup come siamo noi, sono famiglie, spesso monoreddito, che usano appunto l'affitto turistico in maniera integrativa. Per loro, più che per i grandi proprietari o quelli che hanno 3, 4, ma alle volte anche decine, centinaia di strutture, questa si sta rivelando come un periodo veramente critico, e quindi vogliamo anche condividere con loro la possibilità che le cose possano andare meglio. Sottolineo anche che come piattaforma non mettiamo a disposizione solo la piattaforma, ma facciamo anche uno sforzo che, essendo in fase di startup, è uno sforzo abbastanza pesante, ma lo facciamo volentieri. In questo periodo pagheremo noi tutti i costi di transazione, che purtroppo noi continuiamo a pagare, ma che tolgono magari poco, però lo tolgono a tutte le strutture verso cui si potrebbe, per esempio, recare un turista. Quindi copriremo noi quella percentuale, per noi significa circa il 25% di quelle che sono le nostre revenues, ma l'obiettivo appunto è quello di massimizzare le risorse che vanno sia alla ricerca contro il coronavirus che ai nostri host, cui teniamo molto. La fiducia nel futuro è fondamentale in questo momento storico. Fairbnb vuole chiedere ai potenziali turisti di scommettere fin da ora in una futura vacanza in laguna, promettendo una contropartita solidale. Fairbnb.coop è una piattaforma di booking turistico a sfondo sociale. I viaggiatori che scelgono noi si recano nelle destinazioni in cui siamo presenti, gli applichiamo una commissione sull'importo della vacanza e destiniamo il 50% di questa commissione per sostenere dei progetti sociali nella destinazione in cui il viaggiatore si reca. In questo periodo di crisi abbiamo deciso di convertire la piattaforma raccogliendo quindi denaro non per dei progetti sociali, ma per i fondi di sostegno alla lotta del coronavirus. Ci siamo consultati con i nostri referenti nelle città in cui siamo presenti e sono stati identificati per ogni città delle istituzioni specifiche. Per Venezia abbiamo deciso di partecipare alla raccolta fondi istituita dalla Regione Veneto, e quindi per chi viaggerà a Venezia quando finalmente l'incubo del coronavirus sarà passato, da subito, se prenota adesso, potrà contribuire alla lotta al coronavirus e poi recarsi in una destinazione che ha sicuramente bisogno di risollevarsi. Ma cosa differenzia la startup da altre strutture che si occupano delle prenotazioni turistiche nei B&B? Il nostro è un progetto che non solo nella compagine ma anche nello scopo è internazionale. Siamo presenti in Olanda, in Spagna e in Italia al momento. Le città sono Venezia, Amsterdam, Barcellona, Bologna, Genova e Valencia, ma a presto seguiranno Londra, Atene, Parigi, Marsiglia. Stiamo lavorando anche per il Sudafrica. Abbiamo richieste da tutto il mondo e il nostro fine è portare appunto questo nuovo modello di turismo sostenibile, stimolo a un'economia più circolare che sia a vantaggio di tutti quelli che subiscono anche il turismo, ovunque ce ne sia la possibilità. Dalle città in cui operiamo abbiamo notizia di alcuni host che hanno scelto di mettere la loro casa a disposizione delle necessità del personale sanitario. Ovviamente questo comporta anche tanti problemi di sanificazione, logistica. Tutti gli host, per esempio, che ospitano in casa loro non possono farlo. Tra i nostri host ce ne sono alcuni che si sono interessati nelle città di Genova e di Bologna, che sono quelle che hanno risposto, diciamo, prima e anche hanno meno problemi logistici.